Non rimane impronta, scendo piano, interpreta un cristallo che si spezza. Il corpo guarda la scena, non c'è bianco, non c'è ossigeno, sono l'una e l'altra vicine, cercano una luce, il territorio in cui si muovono scompare, il silenzio del mondo animale non è un buon segno, prepara il predatore e mi placca, dove il piccolo insetto colpito sembra non provi dolore. Ad una ad una si svolgono le apparizioni, è come una chiave la fessità, la voce non porta nomi, la gola si allarga, perde la croce i suoi chiodi. Sono ora alleggerita, prendo tutto e allento la bocca, perdo tutto e spalanco, non ho altro da fare, è un atto d'amore, non soffocare, non soffocare mai.